Buongiorno, di Antonia Pozzi, notturno invernale. Così lieve il tuo passo, fanciullo, che quasi non todo dietro me sul sentiero. E così pure l'ora, così puro il lume delle grandi stelle nel cielo viola, che l'anima schiarisce dentro la notte, come i tetripini che albeggiano nel biancore della neve. Un alto sonno tiene la foresta ed i monti e tutta la terra, come una grazia cade dal cielo in silenzio, ed io ti sento l'anima battere dietro il silenzio, come un filo vivo d'acque dietro un velo di ghiaccio. Ed il cuore mi trema, come trema il viandante, quando il vento li porta attraverso la notte, l'eco di un altro passo che segue il suo cammino. Fanciullo, fanciullo, sopra il mio cammino, che va per una landa senza ombre, sono i tuoi puri occhi due miracolose corolle, sbocciate a lavarmi lo sguardo. Fanciullo, noi siamo in quest'ora divina due rondini che si incrociano nell'infinito cielo, prima di mettersi in rotta per plaghe remote. E domani saremo soli, col nostro cuore verso il nostro destino. Ma ancora nel profondo tremerà il palpito lontano delle ali sorelle e si convertirà in nuova ansia di volo.